Poi a tutti ragazzi, ben ritrovati nel vostro Daddy's Gamer 53 Leone. Purtroppo non vi ho potuto portare il video sabato e domenica perché sono uscito, sono andato con i miei amici. Allora, oggi siamo nell'unboxing Wii e Nintendo 3DS. Allora, il primo gioco Wii è Dragon Ball Budokai Tenkaichi 2. Gioco bello, un po' vecchiotto però. L'ho preso a 5 euro. Andiamo avanti. Super Mario Galaxy 2 che ho giocato l'1. Scusate se vado di fretta, ma sta per finire la registrazione. Cioè, non è che sta per finire, può finire la registrazione. Con le istruzioni. Libretto gigante, è bellissimo gioco. Stavo dicendo, ho finito l'1 perché mi è piaciuto tanto. Andando avanti, Just Dance 4 Special Edition, senza che ve lo faccio vedere, è bellissimo. Cioè, per divertirsi. Andando avanti, Inazuma Eleven Strikers, bellissimo gioco, davvero davvero bello, il libretto immenso. E guardate un mattoncino. Il mattone. Incredibile. Questo è il disco. Gioco consigliatissimo. Poi ho anche Inazuma Eleven per la 3DS che dopo vi farò vedere. Andando avanti, Donkey Kong Country Adventures. Ragazzi, questi giochi non li ho comprati tutti oggi, li ho presi qualche giorno fa, però come vi ho detto non ve li ho potuti portare. Pure questo un libretto immenso. Davvero bello ragazzi. Gioco consigliatissimo. Andando avanti, Cars, copiato completamente da Super Mario Kart, uguale. Andando avanti, Wild West Stokout, vabbè, come lo volete chiamare voi. Scusate, qui libretto immenso, non tanto consigliato perché a me mi ha dato la pistola, non vi ho fatto vedere unboxing perché non è niente di che, mi ha dato la pistoletta, più o meno. Andiamo avanti, un altro gioco Mario, New Super Mario Bros. Wii. Bellissimo gioco ragazzi. Scusate ragazzi se questa volta non vi faccio vedere la intro, però la mia amica Sole purtroppo adesso sta via, è andata oggi, è uscita e quindi non mi ha potuto caricare le intro, tutta la roba. Ultimo gioco, comunque non vi ho detto, bellissimo gioco questo ragazzi, preso anche nella Nintendo Select Edition. Ultimo gioco, questo qui era l'ultimo gioco per Wii. Andando avanti, ultimo gioco proprio dell'unboxing che è per 3DS e Inazuma Eleven 3 Ogre all'attacco. Gioco consigliatissimo ragazzi, davvero bello. Poi qui la schedina, metto a fuoco, ecco fatto. E ragazzi, ecco il libretto. Ragazzi, credo che il video di oggi può finire qua. Se il video vi è piaciuto non sapete lasciare un commento e un mi piace. La pagina di Facebook non ce l'ho, quindi non ve ne posso dare. Se siete iscritti iscrivetevi, ci vediamo al prossimo video. Ciao!